Siamo partiti in un giorno di pioggia, cacciati via dalla nostra terra, che un tempo si chiamava Italia e uscì sconfitta dalla guerra. Hanno scambiato le nostre radici con un futuro di scarpe strette. Mi ricordo faceva freddo l'inverno del 47. E per le strade un canto di morte, come di mille martelli impazziti. Le nostre vite imballate alla meglio, i nostri cuori ammotoliti. E siamo saliti sulla nave bianca, come l'inizio di un'avventura. Con una goccia di speranza tu mi dicevi non avere paura. Mi ricordo di un uomo gigante e la sua immensa tenerezza, capace di sbriciolare montagne. A lui bastava una carezza. Ma la sua forza, la forza di un padre, giorno per giorno si consumava davanti alla finestra, fissava un punto nel vuoto e diceva ma come si fa a morire di malinconia per una terra che non è più mia? E che male fa aver lasciato il mio cuore dall'altra parte del mare? Sono venuto a cercare mio padre in una specie di cimitero, tra masserizi abbandonate e mille facce in bianco e nero, tracce di gente spazzata via da un uragano del destino. Quel che rimane di un esoto ora riposa qui, in questo magazzino. E siamo scesi dalla nave bianca, i bambini, le donne, gli anziani ci chiamavano fascisti. Eravamo solo italiani, italiani dimenticati in qualche angolo della memoria, come una pagina strappata dal grande libro della storia. Ma come si fa a morire di malinconia per una vita che non è più mia? E male fa se ancora ceco il mio cuore dall'altra parte del mare? Quando domani in viaggio arriverai sul mio paese, accarezzami ti prego il campanile, la chiesa, la mia casetta, e fermati un momentino, soltanto un momento, sopra le tombe del vecchio cimitero. E digli ai morti, digli ti prego, che non dimentichiamo.